Piano! Cos'è quella luce che appare alla finestra? E' l'Oriente, e Giulietta è il sole. Sorgi bel sole, e uccidi l'invidiosa luna che ci affiacca e pallida dall'algeosia di te, sua ancella, che sia più bella di lei. Smetti di servirla a quell'invidiosa. La difesa delle sue vestali è verde e malsana, la portano solo le donne sciocche. Oh, getta la via. È la mia donna, è il mio amore. O cosa se ne rendesse conto? Parla. Parla ancora, angelo mio. Romeo, oh Romeo, perché sei tu Romeo? Rinnega tuo padre e rifiuta il tuo nome, o se non vuoi farlo, basta che giuri di amarmi e non sarò più una capuleti. Mi ascolta ancora? Oppure parla adesso? È soltanto il tuo nome che mi è nemico, tu sei se stesso, non un Montecchi. Che vuol dire Montecchi? Non è una mano, né un piede, né un braccio, una faccia. Non è una parte del corpo di un uomo. Oh, prenditi un altro nome. Cos'è un nome? Quella che chiamiamo Rosa con un altro nome profumerebbe ugualmente. Così Romeo, anche se non lo chiamo Romeo, conserva quelle qualità perfette che gli spettano di diritto. Oh Romeo, cambia nome. E per quel nome che non è parte di te, ti do un cambio me stessa. Ti prendo. La mia situazione. Grazie a tutti